Terzo appuntamento con il dopo partita dagli studi di Imola per parlare di calcio e di basket, prima parte naturalmente dedicata all'Imolese, ospiti in studio insieme a Gigi Ravaglia che ormai fa parte dell'arredamento, abbiamo anche un pallone in più quest'oggi, quello di pallacanestro, poi ne parleremo nella seconda parte ed eccolo qua, Marco Tattini, ben arrivato, intanto come stai? Bene, bene. Bene? Sì. Ieri 20 minuti, 25 sì, minuti. Ci siamo ripresi dal piccolo infortunio muscolare, adesso siamo ormai pronti. Allora, vediamo velocemente, poi Gigi darai subito il tuo giudizio, sei stato anche in Toscana in questa domenica, cosa è accaduto nel girone D di Serie D in questa giornata numero 8, 23 ottobre 2016, dove l'Imolese finalmente arriva alla sua prima vittoria in trasferta, 4-2 nel campo del San Donato Tavarnelle e fra le altre partite spicca il pareggio della Correggese 1-1 con l'Adriese, ma anche il pareggio della capolista Lentigione nel campo del Mezzolara 0-0. Poi se abbiamo la grafica le vediamo tutte insieme a livello completo, vi dico già che Lentigione è a quota 17, l'Imolese a 16, Castelvetro, Correggese a 15, via via a 13 c'è anche Scandicci, lo dico già perché il prossimo turno interessa lo Scandicci, e via via tutte le altre. La Ribelle ha pareggiato 2-2 con il Rovigo per quello che riguarda le Romagnole, mentre il Ravenna ha pareggiato nel campo dello Scandicci 2-2. Vi ho dato il quadro completo, poi se abbiamo la grafica la aggiungiamo. Come è andata in Toscana? Allora, benissimo, allora, no? 4-2? Benissimo, punteggio senz'altro giusto, un primo tempo quasi perfetto, c'è stata diciamo un'ingenuità sul gol loro che si poteva eventualmente sì, non prendere perché non è stata da grande squadra come io reputo appunto l'Imolese. Il quarto gol 4-2, il +2 pensavamo fosse partita chiusa e invece ancora un'altra ingenuità difensiva e appunto a Tato chiederemo appunto perché andate a macchiare questa pagella che poteva essere da 8 con due ingenuità che hanno riaperta la partita e nell'ultimo quarto d'ora ha anche rischiato qualcosa, perso per perso si sono buttati dentro. Hai rianimato anche un pubblico che era già rassegnato, sentivo tanti commenti, due colleghi che erano vicino a me alla televisione locale che appunto diceva sono di due categorie superiori a noi come palleggio, come qualità, come tutto, come possiamo competere con questa squadra qui? Però due ingenuità avevano praticamente riaperto la partita. Tanto la regia ci ha fatto già vedere il quadro completo dei risultati, non li ho letti tutti perché già li sapete, e questa è la classifica che comunque bisogna sottolineare che ora l'Imolese occupa il secondo posto, a un punto dalla capolista Lentigione, è sempre lì, come abbiamo detto sarà un campionato abbastanza equilibrato, almeno in questa prima parte, perché comunque Castelvetro, Correggese sono a 15, lo Scandicci a 13, Mezzolara e quella Rignanese che l'Imolese ha già incontrato a 12, Rovigo e Ravenna insieme alla Fiorenzuola 11, insomma non c'è una capolista o una squadra che fugge. Rispondiamo subito a Gigi Ravaglia, Marco. Ma penso che gli errori individuali poi non vadano criminalizzati, dietro a magari qualche disattenzione c'è anche un po' la filosofia di gioco che è quella del provare sempre a giocare la palla, non buttarla mai via. Talvolta si può incappare in delle difficoltà, ieri secondo me la squadra è stata abile a non farsi comunque tagliare le gambe da quello che è stato un gol preso a freddo subito dopo essere passato in vantaggio, che poteva avere dei risvolti psicologici non certo facili. Ma vi sentivate, come diceva il pubblico, di due categorie superiori? Ma io che sono stato per i primi 70 minuti in panchina ho visto il primo tempo soprattutto delle belle trame di gioco, dei giocatori finalmente, mi metto anch'io compreso per quando ho giocato, liberi di esprimersi e quindi penso che passettino dopo l'altro si stia realizzando quello che era un po' l'obiettivo della società, di vincere attraverso il bel gioco. Tanta qualità in più si vedeva dalle giocate, si vedeva dalla forza, si vedeva dalla qualità appunto. Partita che sembrava chiusa e non ce n'era per l'avversario, anche i giocatori stessi li vedevo abbastanza rassegnati appunto. Il mister molto onestamente al dopo partita mi ha detto non mi interessano gli errori singoli, mi interessa che questa squadra prenda la mia filosofia, giochi
e impari a giocare come voglio io. Infatti il mister era contentissimo, al di là dei 2 episodi negativi, dei 2 gol piuttosto diciamo regalati, era contentissimo della prestazione. Però poco lontano di qui, l'abbiamo detto prima nella trasmissione, anche Donadoni dice non mi interessano gli errori singoli, però impattare 2 partite... Magari nello spogliatoio domani... ha detto altre cose. No, nello spogliatoio domani magari gli dirà... quello che dice mezzo stampa lo dice è quasi sempre quello che dice anche dentro lo spogliatoio, perché è una persona molto fiera e non si nasconde dietro certo a nulla. Ci credo, però è da polipatentati prendere un gol, diciamo, quando la palla deve andare sul fondo, 2 dell'Imola a proteggerla perché vadano sul fondo. Anche io che ho spiccate doti offensive più che difensive avrei preferito giocare 20 minuti in doppio vantaggio. Invece sei entrato, abbiamo preso il gol del meno 1, ho detto no, perché non avevo ancora toccato proprio la palla, quindi però... Allora andiamo a vedere con l'aiuto delle immagini quello che è accaduto, perché l'abbiamo già un po' raccontato, ma non tutti erano in Toscana a San Donato. A proposito, 2 partite non sono andato al seguito e 2 partite le hanno perse. Perciò se volete cominciare a fare la colettina lo caricate pagheremo la trasferta di Giravaglia. Di Giravaglia sul pullman della squadra. Ecco, allora arrivano le immagini nello sfondo, cercate di farmi scomparire così le vediamo interamente, nel senso che abbiamo, eccole qua, vediamo un pochettino quello che è accaduto. Nella prima parte ce la racconti tu, un po' l'hai già detta Gigi, poi sentiamo il secondo tempo, lo facciamo raccontare da chi era in campo. L'Imalese subito nella metà campo avversario. Un buon avvio, il gol meritato del vantaggio, però un minuto dopo è arrivata questa prima, diciamo, palla regalata che ha regalato poi anche l'1 pari agli avversari. Ecco, qua credo che ci sia il primo gol, se non erro, sì, ecco, primo gol. Naturalmente il protagonista è quel signore che si scopre la maglia 100, poi arriverà a 102. Arriverà a 102, una tripletta incredibile. Alex mi ha detto appunto questo è stato il più bel gol della giornata. Noi magari non l'abbiamo visto perché è stato molto veloce, un affondo col cross dal fondo, molto teso, molto bello, e Alex era lì pronto con la zampatina del bomber, di qualità, di razza. Ecco, qui è una palla persa. Che ci può anche stare per una palla lì, però poi questo signore entra in area, dribbla 2 giocatori, la piazza e c'è l'altro libero là in mezzo all'area, no? Allora, quando però perdi una palla così sulla 3/4, la difesa si trova scoperta praticamente, gli regali il vantaggio e l'hanno saputo sfruttare piuttosto bene. Ecco. L'Imolese qui non si è disunita, a differenza delle altre sconfitte fuori casa, dove magari il gol avversario lo sentivano a livello anche psicologico. Ecco. Qui ha continuato a spingere, ancora un bel gol, un bel cross, lì pronto il bomber, il 2-1 e il 3-1 è arrivato a distanza di poco tempo. Anche tutte belle azioni, congegnate bene, in velocità, l'uomo che va sul fondo, la mette dentro con i canoni del vecchio calcio, anche quando l'esterno deve metterla dentro, l'ala di una volta doveva metterla dentro e il centravanti doveva fare il centravanti. E qui il centravanti lo sa fare il centravanti? Sì, E poi non so se fanno vedere l'occasione che ha avuto, che ha cercato un sombrero sul portiere avversario che sarebbe, ecco, deve ancora venire. No, l'hanno già fatto vedere, subito dopo il gol preso. Poteva farne, questo è il 3-1. Questo è il 3-1. Sì. Poteva farne 5. Poteva chiudere sul 4-5-1 il primo tempo. Sì. Anche per voi dalla panchina. Il mister ha detto niente, a fine primo tempo si poteva andare meglio, chiudere la partita ancora di più sul 3 che il 3. Ma no, il fine primo tempo per me il mister era molto contento, perché comunque al di là dell'errore, come detto, individuale di una persona che non è mai da criminalizzare, può capitare a tutti. Qui altra occasionissima, cioè, davanti al portiere. Però il primo tempo è stato giocato meglio, più che altro è stato giocato per tutti i 45 minuti alla stessa maniera, quindi sempre propositivi, abbiamo creato tantissimo. Secondo tempo, no, non è una ventina di minuti forse ci siamo un po' arretrati e abbiamo un po' subito. Ecco, guarda la palla che va fuori, la controllava, poi è rimasta lì. E arriva il gol sul primo palo, d'altronde era una palla 3-2, qui mancano ancora 20 minuti, era entrato in campo da poco, giusto? Sì.
Era appena entrato, si era appena E svestito. questo mi sorprende perché io l'ho viste già queste immagini. Qui grande occasione, gran tiro, gran bella parata e poi c'è un'altra occasione limpida proprio per i padroni di casa, eccola qua. E quindi avete rischiato tantissimo, anche tiro a fil di palo, no? Sì, sì, no, dopo lì penso che abbiamo pagato un po' lo scotto psicologico del... E poi c'è il rigore, l'arbitro è a 15-18 metri, segnala subito il rigore, qualche protesta, ma siamo comunque a partita finita, cambia Sì, solo Eravamo già nel recupero, il già nel secondo minuto di recupero. passato, ed ecco qua il gol del 4-2. Il +2 è ampio e ci stava completamente tutto, anzi poteva essere anche goleada. Poteva essere anche goleada. Sì, forse più nel primo tempo che nel secondo. Ricordiamo i marcatori, la tripletta di Ambrosini, il gol di Olivieri, perché non l'abbiamo detto, tu li chiami Alex per nome, sì, ma non è che tutti conoscono per nome certo. tutti i calciatori, no? Ma lo faremo venire qui a conoscerli tutti. Dobbiamo... Lui è Tato. Lui è Tato. Ieri, quante volte hai vestito la maglia del Limolese ieri esattamente? Ieri era la 100ª in campionato. 100ª in campionato. Sì. Quindi, infatti però, quando Alex ha esultato pensavo pensavi che... fosse per te. No, non te l'ha detto? battuta, no. Però ha vestito altre maglie importanti, potresti chiedere. Sì, il Cesena, no? Cesena, sì. È poi... stato nazionale, la nazionale Under 21. Sì. Deve ancora regalarmi una sua maglia, ma ha sempre detto... Ce l'ho nell'armadio. Nell'armadio me la porterò porterà tra qualche anno. Ma quale vorresti tu? Ma non Una so, qualsiasi, quella del Bellaria? quella nazionale non le quella chiedo, nazionale. quella del Cesena. Quella del Cesena, beh. Più che altro però adesso anche c'è il Foligno, mi pare. Sì, no, dopo diciamo aver giochicchiato un po', aggregato alla prima squadra a Cesena, ho fatto il giro dei prestiti come un po' la prassi, diciamo, con i giovani futuribili quando ti mettono sotto contratto, e ho girato un po' l'Italia, Pavia, Foligno, Bellaria. In scadenza di contratto sono tornato a Imola. A casa? Sì. È stata una scelta di vita. Potevi fare ancora un po' di Inizialmente, perché è stato ti un dico passo la verità, indietro, è stato un passo indietro, anche perché io bene o male in Lega Pro avevo sempre giocato più o meno titolare, però fermo non sapevo starci, e nelle mie idee c'era quella di ritornare, fare un passo indietro per prendere la rincorsa magari, consapevole dei miei mezzi, dico se faccio bene a Imola poi dopo riparto. Poi dopo hanno iniziato un po' gli infortuni e sono fatto di necessità virtù, sono stato contento di aver dato il mio contributo per tante partite con la maglia della mia città. La rincorsa vuol farla con l'Imolese. Sì, certo, penso questo... che i mezzi ci siano e mi sembra l'anno buono, se non altro perché dopo anni di partenze a stento, di grosse rivoluzioni e diciamolo anche forse di avversari superiori, come è stato l'anno scorso il Parma, forse eclatante, quest'anno penso che indipendentemente da quello che sarà il risultato finale ci siano tutte le carte in regola per fare veramente qualcosa di importante. Ci crede la società, ci crede il mister. E ci crediamo anche noi. Ecco, l'importante è questo, che ci creda la squadra. Però ecco, mi sembra una squadra unita anche nello spogliatoio. Nello spogliatoio tantissimo, secondo me in campo dobbiamo ancora un po' crescere, sì, come equilibri, come conoscerci. È stato cambiato tanto dall'anno scorso a quest'anno, ma penso che da parte di tutti ci sia la volontà di migliorarsi e la consapevolezza di avere grossi margini di miglioramento. Il pubblico, l'abbiamo detto anche la settimana scorsa, quei 300 ragazzini che vanno tenuto su nel 10 minuti di sofferenza con la capolista l'altra settimana, domenica prossima si rigioca in casa, questo pubblico, sì, lo portiamo. Io qua, se vogliamo... Da ieri c'è un centinaio di persone in trasferta, una nota, ma ci sono sempre. Una nota polemica. Che no, falla, siamo qui apposta. Senza voler far polemica proprio, perché comunque rimane un gioco, per l'amor del cielo. Però mi piacerebbe che appunto i ragazzini, compatibilmente con gli impegni, per l'amor del cielo, però vengano allo stadio non soltanto quando ci sia la sfilata del settore giovanile. Io ho fatto tutta la trafila all'Imolese. E la domenica, ero sempre... di solito a fare i raccattapalle perché si vedeva da più vicino la partita, però se non potevo andare a fare i raccattapalle rompevo le scatole a mio padre per farmi accompagnare almeno a vedere il secondo tempo, che era gratuito. Secondo me una spinta del pubblico in casa, dove oltretutto stiamo facendo molto bene, potrebbe veramente farci fare il salto di qualità.
Io l'ho proposto tante volte alla società, con il povero Vavà, tanto per dire, si andava nelle scuole, con un giornalista, un giocatore, il Vavà, quello poi che sta facendo anche l'Andrea Costa, perciò non è una cosa che è campata in aria, però l'allenatore delle giovanili, perché non si può portare 10 ragazzini, non dico 20, però 10 ragazzini la domenica a vedere la partita, a completamento appunto del lavoro che fanno in settimana. Adesso mi hanno detto che i ragazzi fanno la stessa preparazione, stesso modulo di gioco della prima squadra, dovranno venirvi a vedere, ma non una partita all'anno. Sì. No, ma però obbligare le persone non va mai bene, deve essere una scelta libera. Certo. E quindi io mi auguro che bisogna convincere anche i giocatori, i buoni risultati, piccoli. Qualcuno in più si appassioni, perché il Romeo Galli è uno stadio grande, dispersivo, è difficile che ti trasporti, però a me piacerebbe, io avrei 50 amici che verrebbero tutte le domeniche, ma giocano dalla terza categoria fino alla Lega Pro, quindi il più delle domeniche sono impegnati. Però ragazzini del settore giovanile, secondo me gli potrebbe anche servire, farsi un'idea di quello che vuol dire giocare come lavoro. Il gioco poi comincia a essere abbastanza elegante e divertente, lo abbiamo visto anche dalle immagini. C'è qualità in questa, sintesi, in questa serie D qui, c'è qualità. Non è tiro via il pallone, ecco, anzi voi avete questo obbligo di giocare. È quarta serie praticamente. Qualcosa che assomiglia molto alla Lega Pro. Era la vecchia C2 praticamente, perciò... Questo però non vuol dire, Marco, tu hai giocato in Lega Pro, ci sono delle squadre che tirano ancora via il pallone, Sì, però è cambiato molto il calcio negli ultimi anni. Diciamo che ci sono, a mio parere, due filosofie di gioco, quindi di allenamento, che sono quelle che poi seguono anche le squadre top, diciamo. E c'è la squadra che imposta il suo gioco sulla squadra avversaria, sfruttandone le debolezze, e poi c'è la squadra modello Guardiola, diciamo, che impone il suo gioco. Quest'anno l'Imolese si sta affidando a quella tipologia di gioco. Sono due tipologie diverse, può essere Simeone, il solismo, che i maligni dicono che sia il vecchio catenaccio, e poi ci sono quelli del bel gioco, della cantera, del Barcellona, eccetera, eccetera. Quest'anno l'Imolese ha proprio scelto la via del bel gioco per ottenere sempre i risultati, non si deve mai perdere di vista quello che è poi l'obiettivo. Questo lo vogliamo sottolineare, però dico in Lega Pro, ma anche esagero in Serie A e in Serie B, ci sono delle squadre, come hai detto tu, che cercano di adattarsi all'avversario, cercano di spezzare. Faccio un esempio banale, il Milan ha vinto con la Juventus, però la partita l'ha fatta la Juventus sabato sera, penso che tutti l'abbiano ammesso. Il Milan ha aspettato. Sì, ci sono squadre, non so, come il Sassuolo, che hanno una propria identità di gioco, e non è detto che il Sassuolo arrivi davanti a squadre che... A Bologna. Esatto. Quindi. Io volevo fare una piccola precisazione, perché abbiamo parlato un attimo del Cesena, del Bellaria e del Foligno, ma Marco Tattini deve ancora compiere 26 anni, quindi ancora giovanissimo. Bimbo. La rincorsa ce l'ha ancora. No, non abbiamo perso ambizione. No, ma il prossimo anno si fa la C con l'Imolese e poi la B e poi sai che i giocatori sono tutti scaramantici, non lo devi dire, Gigi, no? Anche mi hanno sgridato, perché alla prima che abbiamo fatto ho detto si vince la prossima e si cancella. Non si deve dire. Non si deve dire, ma però abbiamo vinto. Quindi hai portato bene. Allora, la prossima partita, poi dobbiamo dedicare qualche minuto, come abbiamo fatto come tradizione, al calcio a 5. La prossima partita è in casa, Romeo Galli, domenica 30 alle ore 15. No, sabato pomeriggio. Sabato pomeriggio? Si gioca sabato pomeriggio. È arrivato il comunicato della Lega. Mezz'ora fa. Si gioca sabato pomeriggio. È per questo che... Hai fatto bene. I ragazzi che giocano in seconda categoria verranno. Non verranno quelli degli amatori, perché giocano... Sabato pomeriggio, peccato se c'è la concomitanza con le giovanili. Ne verrà qualcuno in meno, vengono i tuoi amici, verrà qualcuno in meno. Diciamo sabato alle 15. 15 normalmente, perché il cambio dell'orario è sabato notte, pertanto 15. Scandicci, allungare la serie utile delle vittorie. Sì, speriamo di continuare il cammino che abbiamo intrapreso in casa dall'inizio del campionato. Io le squadre toscane non le conosco come potevo magari conoscere squadre che sono finite nel girone, diciamo, marchigiano, abruzzese. Girone F, che adesso vedremo i risultati classifici. Però penso che indipendentemente dalle squadre che incontriamo,
Ci deve essere la massima umiltà e la massima... Ieri hanno impattato 2-2 con Ravenna, una squadra che realizza 13 gol fatti, 14 subiti. Perciò realizza molto, ma probabilmente quando mi verrà sotto la distinta qualche nome mi balzerà agli occhi, sì, ci avrò già giocato contro. Però sicuramente. È una squadra che probabilmente gioca e lascia giocare, perciò se ha preso 14 gol. Sì, noi preferiamo giocare contro squadre che ti affrontano a viso aperto. Fino adesso abbiamo trovato un po' di difficoltà contro le squadre che magari ci aspettavano e provavano a ripartire in contropiede. Bomber? Ferretti? Ferretti sta bene, sì. Pronto per l'uso? Magari non adesso, però fra un paio di partite penso che torni a disposizione. Gli assenti da vecchia data? Anche loro, oggi Sivilla ha iniziato a fare un po' di allenamento con la squadra. Ieri erano in panchina per un sì, di però erano, per far numero, diciamo, bettati anche, sono tutti in via di miglioramento, dopo finalmente il mister potrà fare delle scelte non obbligate. Il mister ha detto vinciamo domenica e poi gli lascio 2 giorni di libertà, perciò approfittatene, anche perché questo vi fa allenare anche domenica mattina, se per caso. Ma è sempre un piacere quando ci si diverte andare al campo ad allenarsi. Comunque chi fa i gol c'è, l'abbiamo visto, no? Sì, cioè è importante aver trovato subito un altro bomber di razza. Siamo in chiusura, mentre guardiamo velocemente i risultati del girone F, visto che Marco Tattini lo conosce, al volo il quadro completo dei risultati con la classifica di questo girone, dove le romagnole vanno così così. Ci hai già dato un'occhiata a te? Sì, adesso i risultati di domenica no, mi stupisce che il San Marino stenti tanto. Come mai? Non so, non me lo spiego. Ha cambiato mister ieri? Sì, mi hanno detto di sì, però evidentemente ci sarà stato qualche problemino. Anche perché è un grande attacco. Eccole qua, vediamo proprio che il Romagna Centro... Vabbè, la sconfitta di ieri, il Matelica è la corazzata, diciamo forte, che era la squadra da evitare anche nella formulazione un po' anche il Romagna Centro, perde la San Maurese in casa, ha perso in trasferta l'Alfonsine nel campo del Pineto, questa è un po' la situazione delle romagnole, e ha vinto la Vispesaro 2-1. La classifica, secondo te, è quella che rispecchia un pochettino questo girone? Visto che evidentemente le squadre marchigiane... Agnanese 18, Matelica 17... e poi c'è il San Nicolò 15, la Vastese 14, eccola qua. Sì, diciamo che le squadre adriatiche stanno andando un po' più forte. Probabilmente il fattore campo là è anche è più duro della Toscana, valore aggiunto. È più duro della Toscana. In Toscana sono molto sanguigni, ma spesso vai in dei paesini piccolini, diciamo. Invece Vasto, Campobasso... Gran campo comunque ieri, almeno come fondo era bellissimo. Abbiamo trovato... Bellissimo, lo rinnovavano praticamente la prima partita che giocavano in casa. Forse anche per quello loro ci hanno affrontato un po' più a viso aperto, perché avevano voglia di fare, voglia di dimostrare. Io ringrazio Marco Tattini per essere stato con noi. 30 secondi, me dai. Lunedì scorso la mia nipotina mi ha salutata e non l'ho sentita e devo sdebitarmi. Ciao Bianca. Perché parlava con la televisione. Parlava con la televisione. 4 anni ogni tanto può succedere. Vi lasciamo prima della parte della pallacanestro, tra pochissimo dopo la sigletta. Prima dedichiamo 2 minuti al calcio 5 con questa breve intervista che adesso sentirete, è già tutto pronto. Volevo solo dire che l'Imolese di calcio 5 ha pareggiato nel campo del Mezzo Lombardo 0-0, è il secondo pareggio consecutivo alla 4ª giornata di campionato di Serie B, campionato che vede in vetta sempre il Chiuppano, 4 vittorie su 4 e il Favenzia che ha vinto in trasferta nel campo del Città di Mestre, mentre ha pareggiato il Forlì. Vi lasciamo con questa intervista, poi torniamo con la parte della pallacanestro. Avevamo fatto una partita, l'avevamo quasi portata a casa e poi negli ultimi minuti l'avevamo in qualche modo buttata nel cestino. Questo è un pareggio diverso, abbiamo giocato alla nostra maniera, abbiamo creato, abbiamo difeso meglio della volta scorsa, anche perché abbiamo preso 0 gol, anche se poi non ne abbiamo fatti, sicuramente un risultato differente, molto più positivo rispetto all'altro. Analizzando la partita, al sostanziale equilibrio del primo tempo è seguita una ripresa dove l'Imolese ha prevalso offensivamente senza concretizzare. Primo tempo siamo entrati in campo un po' timorosi,
secondo il mio punto di vista, in quanto la situazione in classifica non è delle più rosee, avevamo solo un punto e questa partita era molto importante per noi, ma anche se non abbiamo, diciamo, raggiunto la vittoria, il punto ci fa bene per come è andata la partita. Primo tempo siamo entrati con timore, ma nel secondo tempo, visto che abbiamo acquisito certezze col passare dei minuti, abbiamo avuto una fase offensiva molto buona, anche se non siamo riusciti a concretizzare, e in difesa abbiamo molto migliorato grazie anche all'aiuto del nostro portiere. Una partita appunto in cui i portieri sono stati gli estremi baluardi difensivi. Il giovanissimo Pacciaroni, vigile e puntuale, l'esperto Gianordoli, decisivo nello smorzare lo slancio offensivo dell'Imolese. E il nostro portiere è stato sempre impeccabile, soprattutto nel primo tempo quando abbiamo concesso più occasioni al nostro avversario, ma anche nel secondo abbiamo concesso qualche occasione, ma è sempre stato comunque attento. L'altro portiere era in giornata di grazia, ha preso tutto, come si suol dire. L'Imolese oggi poteva far sua la partita. Cosa è mancato secondo te? All'Imolese è mancato, diciamo, sono mancate due cose, un 50-50, è mancato un pizzico di cattiveria e un pizzico di fortuna, perché quando arrivi davanti al portiere così tante volte e va sempre male, praticamente la para sempre e non si riesce mai a insaccare, anche un po' di fortuna a questo punto secondo me è evidente che ci sia in mezzo. Seconda parte del dopo partita per parlare di pallacanestro di A2. In studio con me ora ci sono Jacopo Borra, eccolo qua, seduto per fortuna è normale, e Alessandro Salvini di Daily Basket. Grazie mille. Ben arrivato, meno male che si è seduto perché ci farebbe sfigurare tutti. 2 noi metri due e 16 e 15, quanti 2,15 sei? m. 2,15 Sì, sì. senza capelli, poi quando i Senza capelli sono dritti diventi 2,20. Adesso 2,20. Sì. Come stai? Sempre meglio, dai, sempre meglio. Un gradino Un ogni... gradino alla volta, meglio di Iesi. Meglio di Iesi sicuro. La prossima meglio di Roseto e speriamo anche meglio la squadra con una bella vittoria. Speriamo. Allora Alessandro, raccontaci un po', tu l'hai vista solo leggendo in rete. Ho visto la partita ieri sera, direttamente in diretta. Purtroppo siamo Imola 0-4 ed è quello che conta, A dire il vero, le ultime due partite i biancorossi hanno giocato meglio e purtroppo è mancato veramente poco, sia Iesi che ieri fino a pochi minuti dalla fine erano in gara e sono stati anche avanti. Peccato veramente perché questo 0-4 era del tutto inaspettato. Allora guardiamo, intanto ci fanno passare le immagini, però volevo far vedere anche il quadro completo dei risultati senza leggerli tutti perché tanto lo sapete, sapete più o meno tutto quello che è andato, un po' l'ha detto anche Alessandro Salvini ora. La sorpresa forse è la vittoria di Ravenna in quella di Bologna. E anche in maniera piuttosto pesante. Eclatante, 15 punti, 90-75. 26-9 nel terzo quarto. E tu hai visto invece Forlì che batte Udine? Ieri ero Forlì, sì, ho visto Forlì che anche lei è andata molto bene nel primo tempo e ha sofferto un po' nel finale. Il quadro completo ci porta a una classifica che è anche un po' sorprendente perché nessuno è punteggio pieno e ci sono tante squadre a 6, tra cui proprio le altre romagnole, Ravenna e Forlì, c'è quella Iesi, c'è Roseto, cioè tutte squadre che l'Andrea Costa ha incontrato, c'è Treviso e c'è Bologna, poi Gruppone e a 0 con Mantova, Imola. Potremmo chiedere di ribaltare la classifica. Allora, Jacopo, abbiamo fatto un po' il quadro, adesso vediamo un po' di immagini, poi ricordo sempre che dopo la trasmissione va in onda la partita intera, quindi uno se la riguarda volentieri, forse, fino alla fine del terzo quarto. Poi è importante comunque riguardarla, anche per noi, soprattutto per noi. Diciamo. Però fino proprio alla fine del terzo quarto era un Andrea Costa concentrato. Sì, un po' come a Iesi a dire la verità, sì. Però devo dire la verità, a Roseto eravamo molto più
battaglieri, davamo molto più battaglia, insomma, eravamo aggressivi, abbiamo aggredito la partita, abbiamo aggredito gli avversari che infatti avevano fatto un passo indietro. Fino a che comunque, aiutati dal pubblico, aiutato da qualche nostro errore, e per carità ci sono anche gli avversari nella partita, quindi qualche loro buona giocata, hanno preso fiducia, noi abbiamo perso un po' della nostra e alla fine abbiamo fatto un brutto finale che gli ha permesso di vincere la partita. Questo Andrea Costa è ancora un cantiere, secondo te, un po' per gli infortuni, amalgama, lo stile di gioco che è cambiato, cos'è che ancora, cos'è che non funziona? Fortuna, amalgama, cantiere in corso, condizione atletica? Vi siete fatti questa domanda? La condizione atletica secondo me è ottima. A parte la tua? A parte la mia. Ecco. Lo staff è di primissimo livello, io non per fare il lecchino, non mi interessa, sì, però mi trovo molto bene, si trovano molto bene i compagni, stiamo tutti remando verso la direzione che il coach ci dà. Per la prima volta, penso in carriera, nessuno ha una parola da dire su eventuali schemi, cose, siamo tutti d'accordo. Quindi dopo 4 partite tutti allineati, però non c'è stata una critica? Il problema, in effetti, se c'è un problema, secondo me è stata la mia assenza prolungata dal campo, soprattutto per quanto riguarda la fase di allenamento, perché sempre tutti sbagliati, sempre tutti. Adesso piano piano ognuno sta tornando al suo ruolo, ognuno si sta allenando nel suo ruolo, siamo cresciuti molto rispetto a Iesi, partita molto più difficile a mio avviso di quella di Iesi, stavamo per portarla a casa, adesso abbiamo 2 partite in casa ed è importantissimo fare bottino, insomma, anche se sono 2 squadre molto forti. Senti, tutti allineati, però mi devi dire qualcosa in più sugli americani. Hanno compreso bene, poi sento anche il parere di Salvini, hanno compreso bene lo stile di gioco, le idee di Ticchi? Gli americani sono amici, sono compagni, sono 2 ottimi giocatori. E secondo me sì, hanno compreso bene. E poi comunque anche noi aiutiamo, sì e no, perché sono tutti e 2 già molto bravi, molto capaci. Magari ho letto molte critiche, magari la partita di domenica, essendo in un clima molto caldo, essendo una partita particolare, magari una persona nuova comunque del nostro campionato poteva accusarlo un pochino di più, come anche noi, se magari qualche americano non ha fatto il 100%, è anche colpa nostra, dei compagni, che magari l'abbiamo cercato poco, l'abbiamo servito nelle situazioni in cui magari lui è poco efficace. Comunque non è sempre solo colpa di un giocatore se fa una brutta partita. Sandro, mi sembra che la squadra sia ben compatta in questa fase, anche se i risultati non ci sono stati, no? Sentendo le parole di Jacopo Bor. Sì, ha detto bene Jacopo, ieri l'inizio è stato veramente molto promettente, con tantissime difese nel primo tempo, alternanza di zone uomo che a Roseto... Ecco, correggo la regia che scrive Savini, invece ti chiami Salvini. Nessun problema. No, magari ti confondono col politico, no? Ah, ok, no beh, sempre con la L, quindi anche lui. Comunque niente, no, ieri atteggiamento assolutamente positivo, hanno giocato piuttosto bene all'inizio, ricordiamolo che mancava all'ultimo momento Tassinari nelle rotazioni, che è comunque un esterno, e tanta difesa oltre che pericolosità in attacco la può dare. Nel finale, ovvio, sono stati anche piuttosto bravi nel terzo quarto a ricucire una prima spallata di Roseto, un primo parziale. Poi purtroppo gli ultimi 3 minuti o comunque 2 minuti hanno sbagliato un paio di conclusioni veramente molto sanguinose e non sono riusciti a difendere successivamente su Roseto. Riccardo Rossi la settimana scorsa ha sottolineato, ha fatto qualche appunto sugli americani, sullo stile di gioco. Tu cosa ne pensi? Cioè, c'è un problema americani nella squadra di Andrea Costa? Partiamo dal presupposto che comunque il sistema di Ticchi non è semplice a triangolo da digerire all'inizio, è già oltre un mese, quasi 2, che stanno lavorando assieme in gruppo e qualcosina si inizia a vedere. Purtroppo gli americani anche ieri sono stati la nota assolutamente dolente, soprattutto uno, perché con il suo l'ha fatto. Sì. Purtroppo Norfleet mi sembra -8 o -9 di valutazione per un americano
Imola soprattutto non se la può permettere. E 0 falli subiti tra entrambi gli americani, e è pericoloso per Imola. Senti, tu hai visto Forlì ieri, quante squadre hai visto quest'anno e come ti sembra questa classifica con 0 squadre a punteggio pieno, gruppone a 6, gruppone a 4, grande equilibrio, no? Ecco, qui ci fa rivedere la classifica, la regia, alcune squadre anche sorprendentemente lassù in alto, la stessa, parlando la settimana scorsa, nonostante abbia battuto Imola, la stessa Iesi, oltre le 2 romagnole, forse non erano così quotate da star lassù. Iesi comunque ha 2 americani che ha fatto praticamente sempre canestro. Forlì stessa cosa. Forlì 40 punti sui 74 totali arrivano dai due statunitensi, di conseguenza sembra che abbiano comunque azzeccato per ora i 2 stranieri. È anche vero che non potranno andare avanti solo, esclusivamente col peso degli americani, anche perché d'ora in poi gli staff tecnici saranno molto preparati anche per rinchiudere e creare le gabbie contro di loro. La classifica ti sembra veritiera o ancora? Di quanto visto o di quanto preventivato all'inizio? Di quello preventivato all'inizio? Assolutamente no. Mantova in ultima posizione non me l'aspettavo, così come mi aspettavo almeno Verona a quota 6 che ha perso 2 volte, se non sbaglio, in casa. Cosa ne pensi di questa classifica, Jacopo? Ma innanzitutto devo fare un preambolo, che se il campionato fosse iniziato col girone di ritorno, secondo me noi saremmo a 6 punti, però non è così. Poi il fatto è che noi abbiamo trovato Roseto, che è in un periodo di grande forma. 6 punti vuol dire che 3 di quelle 4 partite le avreste vinte? Sì. Quindi l'unica persa, Bologna? Bologna l'avremmo, secondo me, persa. Forse siamo d'accordo, no? Ci può stare. Anche se la prima l'avete buttata proprio via, non l'avete neanche giocata. Sì. No. Diciamo le cose come stanno. Non era in campo. Non era in campo lui. Non mi va di giudicare. Quando gioco, sì, quando non gioco non mi va di giudicare, anche perché oltre che a fare il tifo non lo faccio. Certo. E, a parte questo, io ho sempre visto in tutte le squadre, è brutto dirlo, però succede, siamo esseri umani, che quando magari la barca è in tempesta succedono brutte scene in campo e fuori. Invece quest'anno è la prima volta che non vedo nessuna brutta scena, anzi siamo tutti compatti e uniti. Questa secondo me è una buona cosa per quando poi insomma, il mare non sarà più in tempesta, il cielo sarà limpido, secondo me potremmo fare molto bene, perché una volta trovata la fiducia abbiamo tutti ottime qualità tecniche e anche umane a quanto pare. Sulla carta però, guardando la classifica, ti sorprende un pochettino? Sì, mi sorprende sia la nostra posizione che molte altre cose, a dire la verità. Sono contento per Roseto, dove ho giocato l'anno scorso, un po' meno per Domenica, ma sono contento per la loro posizione. Quanto mi sembra strano anche a me, Mantova, insomma così, avevo dato anch'io qualcosa di più a Verona e sinceramente anche a Trieste, mentre vedo Iesi, che è sorprendente, certo i 2 americani, soprattutto Bowers, che magari meno con punti ma con leadership sta guidando Iesi in questo campionato e sta facendo molto. Forlì e Ravenna? Sono 2 buone squadre, ostiche? Ravenna me l'aspettavo forse più di Forlì, Forlì davvero, vabbè che anche loro per episodi forse sono davanti, però comunque anche Forlì ha azzeccato sicuramente gli americani, ha delle buone qualità anche sugli italiani, certo, però come avevo visto nel precampionato, insomma, pensavo di essere sopra Forlì a questo punto, e invece dobbiamo ancora... Che impressione ti ha fatto Forlì, Alessandro? Forlì a è parte gli americani, ti sembra una squadra compatta, squadra che ha sofferto su... tantissimo in precampionato, e per via degli infortuni, con noi ad esempio ha perso in 3 amichevoli. È una squadra che gli vorrà ancora sicuramente tanto tempo prima di amalgamarsi completamente, tuttora non si stanno allenando al completo e dovranno trovare, se vogliono ambire comunque ai playoff e qualcosina di più, dovranno ambire comunque a poter lavorare meglio di squadra, perché adesso vivono esclusivamente sulle penetrazioni dei 2 americani, sui rimbalzi e sulle triple di Vico. Il prossimo turno, in realtà sono 2 partite casalinghe, c'è già Verona. Sì.
Come ci si prepara con una partita così importante in casa al Palaruggi contro una squadra comunque difficile, molto difficile, e con la necessità di fare punti a questo punto? Si ci prepara lavorando duro, è l'unico modo che io conosca per poter vincere le partite, sia che sia un momento difficile sia che sia un momento facile. Lavorando duro, certo non bisogna farsi influenzare dall'ambiente, dalla negatività magari che ci siamo creati, perché alla fine con 4 sconfitte un po' di negatività magari bisogna prenderla, appallotolarla e buttarla via, lavorare duro, stare uniti, creare un clima positivo, come dice sempre il coach, energia positiva ci vuole, perché davvero ci sono un sacco di giocatori nella nostra squadra che sono ottimi giocatori, che ancora devono, me compreso, magari non sull'ottimo giocatore, non mi faccio mai complimenti da solo, però che devono ancora far vedere quello che possono far vedere su un campo da basket. E quindi col sistema di Ticchi, per quello dicevo prima, magari un americano fa di meno, perché è un sistema che ogni partita può trovare un protagonista diverso e noi dobbiamo essere bravi ogni partita a trovare un protagonista diverso e a giocare tutti insieme compatti, e sono sicuro che i punti e la classifica saranno molto differenti. Questo ragionamento che l'americano con questo sistema ci si deve aspettare un po' di meno, me lo sto già sentendo ripetere, siamo alla terza puntata del dopo partita, però in realtà me l'hanno detto anche prima di iniziare. Secondo te, Alessandro, è più una giustificazione o è veramente la verità? Che attenzione, il sistema di Ticchi fa giocare tutti allo stesso modo, non è che ci si deve aspettare Crockett. Assolutamente sì, però se hai i numeri, come è successo con Carvel Anderson la seconda stagione, e lì proprio il primo anno si vedeva all'inizio che, un po' come sta succedendo a Brandon adesso, Norfleet, spesso era parecchio spaesato. Ovvio che una volta che i compagni sanno che il Carvel Anderson di turno può dare tantissimo, poi lo vanno a cercare con più insistenza. Verona e Ferrara, le prossime 2 partite in casa, come si era detto prima, cosa ti aspetti? Di muovere sicuramente la classifica. Più sulla seconda o sulla prima? Su entrambe, probabilmente, assolutamente. Di Verona squadra molto tenibile, con un americano, Frazier, che assolutamente sta segnando da tutte le posizioni, anche ieri lo ha dimostrato, sta viaggiando attorno ai 20 di media se non sbaglio, e di conseguenza sarà veramente dura riuscire ad arginarlo. Sicuramente Jacopo e Michele qualche problemino anche sotto canestro possono averlo con Di Diego. Quando ti vedremo, non dico al 100% perché ci sono tante problematiche, no? in una condizione di un atleta, con condizione atletica, fisica, psicologica, però adesso cosa sei? Al 60-70% delle tue potenzialità? Sì, ho qualche problemino ancora fisico, ma riesco a giocare. Riesco a dare il mio contributo. Col dolore giochi, questo è stato detto, no? Sì, il dolore cioè, non è una grande sofferenza, è un dolore che magari può crescere durante il continuato impiego, però lo stiamo gestendo, lo stiamo curando, sta migliorando. Io conto di essere al 100% presto, anche perché anche domenica in un paio di soluzioni a posteriori, magari riguardandole, se fossi stato al 100%, in qualche soluzione sarebbe andata in maniera diversa, però devo essere comunque più aggressivo e aggredire di più gli avversari alla partita. Domenica vuoi che fosse la prima partita in cui giocavo, perché ieri non pensavo di giocare neanche così tanto. La prima partita che giocavo e sapevo che giocavo, era un po' più, sono rimasto un po' più a fare le cose semplici, che forse erano quelle che servivano di più a Roseto, senza strafare, perché quando sei appena rientrato dopo 2 mesi di stop si può anche sbagliare parecchie cose e portare la squadra in basso. Invece ho preferito fare solo cose semplici domenica e insomma presto anche col dolore mi vedrete fare molto, molto di più. 2 o 3 partite? Forse già contro Ferrara, se non contro Verona? Te speri già contro Verona? Sì, anche perché ci sto lavorando molto. Nel prossimo turno, oltre a Imola Verona, ci sarà Ravenna Recanati, Ferrara
Virtus Bologna, poi abbiamo Roseto Udine, Piacenza Forlì, Fortitudo Trieste, Iesi, Treviso, Chieti, Mantova. Quando avremo una classifica un po' delineata? Dopo la sesta, settima giornata secondo te? A un quarto di campionato? Secondo me anche attorno alla decima, un terzo della stagione regolare si potranno vedere un pochino i valori reali di questo torneo. Anche se sarà equilibrio fino alla fine, o pensi che un Bologna, una Virtus possa scappare prima? Ma è un campionato molto... No, non credo che possa scappare, così come non credevo che la Fortitudo all'inizio potesse, visto che in estate si parlava tantissimo della loro asticella alzata verso l'alto, di ambire direttamente alla promozione. È un campionato molto difficile, ci sarà una stagione molto lunga con anche i playoff. Sarà una cosa lunga fino alla fine, da giocarsi fino alla fine, giusto? Sei d'accordo? Anche perché ci sono molte sorprese e molte squadre che magari sono in cima, che magari poi si troveranno in basso, e squadre in basso che risaliranno, secondo me. Io Jacopo ho memorizzato, a parte che ci siamo conosciuti quest'estate, è stato difficilissimo intervistarlo, perché dovreste vederlo alzato, chi non va al palazzo, chi non lo vede giocare. Ho memorizzato stasera una cosa bella che hai detto: se fossimo partiti dal girone di ritorno oggi l'Andrea Costa avrebbe 6 punti, quindi la convinzione di aver sbagliato teoricamente forse 4 partite o forse una sola ha dimostrato di essere superiore a voi, ecco. Sì, una sola squadra per adesso ha dimostrato di essere superiore a noi, anche se secondo me la Virtus quel giorno era anche in serata di grazia. E secondo me possiamo giocarcela davvero con tutte, come abbiamo fatto vedere su campi difficili, cioè, come Iesi e Roseto in trasferta. Esatto. Ma c'è il ritorno, quindi ne parliamo, parliamo alla quarta giornata di ritorno. Grazie di averci seguito, grazie tantissimo a Alessandro Salvini di Daily Basket per essere stato con noi, e Jacopo Borra, in bocca al lupo più che altro per vederti al 99,9% della condizione e per dare il tuo contributo alla squadra che stai comunque già dando con qualche sofferenza. Buona serata dal dopo partita, ci vediamo lunedì prossimo alle 21:15 prima della partita di Andrea Costa, ricordando che al Pallaruggi ci sarà domenica Andrea Costa Imola Verona, quindi già una partita, saranno 2 consecutive in casa. Buona serata!